Ciao e bentornati. Fare rip da streaming, vinile, cassette e poi salvare e catalogare ciascun file completandolo con i metadati è un'operazione spesso tediosa. In questo video vediamo come renderla meno tale e più efficiente attraverso l'uso di Reaper con uno script fatto apposta per questo e il contributo di MP3 Tag. Lo script Repack che dovete procurarvi l'ho fatto io. Lo trovate nella mia libreria Repack, è chiamato Songs Library. Tasto destro, Install, Apply, OK. Come sempre potete assegnarlo ad una toolbar o ad uno shortcut, o ad entrambi. Se non sapete come installare una libreria Repack o assegnare un comando ad una toolbar o shortcut, qui sopra ed in descrizione il video che ve lo illustra. Se la registrazione audio non avviene da sorgente esterna ma da uno streaming, dovete abilitare Reaper dalle preferenze, Options, Preferences o Ctrl+P su PC e Command più punto e virgola oppure Command più P su Mac, Audio, Devices, Audio System, WhatsApp. Mode, Shared Loopback, lasciando il resto di default. Sulla colonna grigia doppio clic oppure Ctrl+T su PC e Command+T su Mac si aggiunge la traccia. Nella sezione Input, Input Stereo, Input 1 e Input 2. Armare per il recording e da questo momento Reaper può registrare da servizi di streaming. Se invece registrate da vinile o cassetta o comunque da una sorgente esterna, semplicemente collegatela all'interfaccia audio avendo cura di selezionare l'ingresso stereo e Reaper è pronto. Salvate il progetto, non dimenticando mai di farlo. Iniziate la registrazione del vostro streaming, vinile, cassetta, playlist e lasciate che venga completata con tutti i brani. Qui ho un progetto dove ho registrato 4 canzoni per mostrarvi la procedura. Dovete ora editarle. Controllate che l'item sia unico e non separato in items multipli. Se dovesse accadere che l'item sia separato, doppio clic sulla traccia in modo da selezionarli tutti, portate il mouse sopra uno degli item selezionati, tasto destro, Glue Items. Selezionate l'item con tutte le canzoni, tasto D per attivare il Dynamic Split. Selezionate When the Gate Opens e When the Gate Closes. Regolate i parametri per separare le canzoni. Non preoccupatevi se qualche canzone contenente dei silenzi venga tagliata. Vedremo poi come sistemare il tutto rapidamente. Quando avete finito di editare, cliccate su Split. Le canzoni sono ora separate. Nel caso in cui vi siano canzoni con dei tagli non voluti, è sufficiente cancellare gli items creati, selezionare l'edge dell'item principale e trascinarlo in modo da ripristinare la canzone per la sua interezza. Doppio clic sulla traccia per selezionare tutti gli items. Actions, Show Action List, filtrate per Normalize Loudness. Selezionate SVS BR, Normalize Loudness of Selected Items Tracks, è una funzione SVS per cui la trovate solo se avete SVS installato. Se non lo avete, andate al link che è qui sotto in descrizione ed installate SVS. È gratuito, è per Reaper, è concepito per estenderne le funzionalità. Non c'è alcuna ragione per non averlo. Ho assegnato uno shortcut ed ho anche assegnato un pulsante sulla toolbar. Cliccate su Run, selezionate Items, selezionate LUFS, inserite il valore che vi serve. Per le emittenti radiofoniche al momento in cui questo video è prodotto, il valore di norma è meno 14 decibel. Per quelle televisive il valore è meno 23 decibel LUFS ed è meglio che utilizziate gli script appositi per questo valore.
Normalize, e tutti gli items vengono ricalcolati per la normalizzazione. Notate come quelli con dinamica maggiore vengano favoriti. Lo stesso accade quando caricate una canzone sui digital stores. Se date più dinamica, quindi meno compressione spinta, risulterà favorita rispetto a quelle che sono piallate da compressione esagerata nel tentativo vano di avere volume più alto. Ascoltando le canzoni, non avrete sbalzi di volume tra l'una e l'altra. Actions, Show Action List. Filtrate per Songs Library, selezionate il mio script. Tasto destro, Arm Selected Action. Nel caso in cui abbiate assegnato questo script ad una toolbar, è sufficiente andare su col mouse e cliccare con il tasto destro. Automaticamente l'action viene armata. Cliccate sull'item di una canzone ed inserite i dati. Performer, titolo, eventuale data di produzione ed etichetta sono campi facoltativi. Ok. Viene creata una regione contenente i dati immessi. Quando mancano quelli facoltativi, viene aggiunta la parola unknown, sconosciuto, in automatico, e viene calcolata ed inserita la durata della canzone in secondi. Dato che l'action è armata, dando ok è sufficiente cliccare sull'item della canzone successiva. Quando avete terminato l'inserimento dei dati, disarmate l'action. Tasto destro, Disarm Action. Per chi ha assegnato il pulsante sulla toolbar, semplicemente tasto destro sul pulsante. File, Render o Ctrl-Alt-R su PC e Command-Option-R su Mac. Source, Region Render, Matrix, via Master. Bounce all project regions. Clic su Region Matrix. Cliccando e trascinando col mouse, selezionare tutte le regioni. In File Name usate la wildcard $region. Sul tasto Render to vi appare quante regioni, quindi canzoni, state esportando e cliccandoci sopra vedete il nome di ciascun file che viene generato. Controllate che tutti i parametri siano quelli che volete. Render. Viene creato un file per ciascuna canzone, il cui nome e file sono i parametri inseriti nella regione. Performer, titolo, eventuale data di produzione o unknown se non presente, etichetta o unknown se non presente, durata in secondi. MP3 Tag è l'applicazione free di cui avete bisogno ora. Il link per scaricarla è qui sotto in descrizione. Trascinate i files audio appena renderizzati nella finestra principale. Ctrl A su PC o Command A su Mac e selezionate tutto. Convert, File Name, Tag o Alt+2 su PC, Option+2 su Mac. Oppure cliccate sull'icona sulla toolbar che attiva questa funzione. Nel campo Format String, che io ho già pronto, scrivete le wildcards necessarie per identificare come il nome del file è composto, incluso l'underscore che separa i campi. Le wildcards le trovate qui sulla destra. Artist, title, year, copyright che indica la label, length che è la durata in secondi. Cliccate su Preview per verificare che tutto sia come previsto. Se lo è, ok, i metadati sono memorizzati in tutti i files. Con Media Explorer, quelli standard li vedete nelle rispettive colonne. Se desiderate aggiungere anche l'artwork, ossia l'immagine che appare ogni volta che il file è letto da applicazioni quali iTunes, per ciascun file, tag Sources, Cover Art e scegliete di cercare su Discogs o su MusicBrainz.
Nel caso di Discogs avete più combinazioni. Scegliete Artist Title. Next. Dalla lista sceglietene una. Next. Nel caso non vada bene, Back e ne scegliete un'altra, altrimenti OK. E l'immagine è memorizzata. Nel caso di MusicBrainz vi propone eventuali altri meta tag. Deselezionate artista e titolo ed eventualmente, se vi sta bene quanto vi propone, OK, altrimenti deselezionate tutto e solo poi cliccate su OK. L'immagine è memorizzata. Ti è stato utile? Considera di supportare il canale tramite Patreon o di pagarmi una birra. Per l'uno o per l'altra i links sono qui sotto in descrizione. È tutto. Grazie per la visione.